non respingere i sogni perché sono sogni tutti i sogni possano essere realtà se il sogno non finisce la realtà è un sogno se sogniamo che la pietra è pietra questo è la pietra ciò che scorre nei fiumi non è acqua è un sognare l'acqua cristallina la realtà travesta il sogno e dice io sono il sole i cieli l'amore ma mai si dilegua mai passa se fingiamo di credere che è più che un sogno e viviamo sognandola sognare è il mezzo che l'anima ha perché non le fugga mai ciò che fuggirebbe se smettessimo di sognare che è realtà ciò che non esiste muore solo un amore che ha smesso di essere sognato fatto materia e che si cerca sulla terra